bella ragazzi qui è nexus che vi parla e questo è un nuovo commentary su farcry 3 ci eravamo lasciati qui che stavamo scappando semplicemente stoppato e ripreso a continuare perché visto che non mi faceva salvare insomma si dai facciamolo un'altra oh sali sali e spazio si si guardano la tv tutti tranquilli guarda quante piante vai fogliame e per cui fogliame le cazzi vostre nessuno vi ha detto di prendere il sole a sto posto ma era già attivato e che caso stavamo parlando Allora, guarda come basso veloce lui, guarda come sono lento io Aspettami, guarda quanti schiavi, mica siamo solo noi, c'è tipo quello lassù in alto a sinistra non ci vede c'è già passato qualcuno di qua che cazzo è che fischietta, non c'è tutto nero, checkpoint, forse ha salvato non ci saremmo dovuti buttare da soli, avevo promesso a papà di avere cura di voi due ma quindi il fratello, lo troveremo, libereremo gli altri e poi ce ne torneremo a casa non c'è l'ho ammazzato, spazio ah, tieni premuto, ho capito che senti l'altro che insulta no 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 grazie grazie mi piace no, azzis, ti rispetto e ho 30 secondi e se non ti mangia vivo la giungla lo faccio live non si muore vai cazzo sei sordo? ho tentato di levarti dal cazzo, coligno corri forest corri Corri Forest Come si corre veloce? Questo corre già veloce di suo Come fai a correre? Ah, maiuscolo Minchia run for your life Corri Jason, corri Sti bastardi ci sparano Corri, corri, corri Non ancora? Non ancora? Minchia rotola Beh, non si le piaccio un cazzo Ai no Cazzo, madonna mia Che cazzo sono? Corri, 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 corri Arran for your life Sì, che cazzo Si bloccano gli alberi Non saltare Sì Minchia dopo Sto morendo, sto morendo Cazzo è un orso Corri Corri Porca puttana Bastardi Porca puttana Sali, sali Ah, sale da solo Sali, sali, veloce Minchia, mi stanno bersagliando i ginocchi No, ma lei va a tirare il cazzo Non c'è Devo trovare ragli e gli altri Eh, vecchia Ti prego, fa che siano vivi Ci raccoglie Ma c'è un elicottero? Che cazzo è lo schiacciato? Spazio rapidamente Dai, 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 dai Minchia Eh, merda Mi chiedegli scusa Prendi il coltello Un coglionito Cioè, ma come faccio Che c'è lì sempre dietro? Che cazzo sono? Cioè Vedi che c'era l'elicottero Minchia, puoi correre In un ponte del genere Come cazzo fa? Buono Ah, mo qui c'è la presentazione Bella Boh, è morto Finito il gioco Finito il gioco Bello anche se breve Ah no, bello Farcri Tra i tre Ah, è due ore Quello cazzo Capito che parcherai Minchia, ma leggete i messaggi subliminali Nelle scritte l'in centro Scopa Lecca Follia Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Bello Un pupazzo Dove sono Morto Che cazzo Ma che cazzo Sei sveglio? Beh Non del tutto Il tuo braccio è ancora attormentato per il tatauro Questo prende e fa i tatuaggi agli altri Boh Ah, è eroico nuotare nella tempesta Ma abbronzarsi Sulla spiaggia dei pirati È follia Giusto Prendi la mia vita Ne hai il diritto Ma sappi Che io prenderò la tua Che costo Buono Va bene Sono Dennis Jason Che questo è tutto pazzo Bangao Lava lava L'airone, lo squalo, il ragno Io so chi sei Jason Tu Sei un guerriero E il tatau Dimostrerà la tua vera essenza Se lo dici tu Ascolta Mio partello maggiore È stato ucciso Devo trovare l'altro E quattro amici Vieni con me Quindi mi aiuterai Non avrai più bisogno di nessuno Io Ti darò la libertà Buono Dai su Sono due episodio Che scafo Per fare qualcosa Ti ho trovato Sulla spiaggia Benvenuto Ad Amanaki È bellissimo Vero? Se l'ha matta Tenga ari Jason Brody È qui con me L'uomo che è riuscito A scampare A vas No ma questo come fa a sapere Nome e cognome È un segno del cambiamento Il popolo ha bisogno Di buone notizie Questo È il tuo popolo L'isola Chiama i più forti Ha chiamato me I nativi dell'isola I rachiat Mi hanno accettato E ora sono un membro Della tribù Buono Per te In che è Gunshot Gunshot Buono C'è sempre Una prima volta Mi pare giusto Qualcosa mi dice Che devo andare Eh Ponte In con le noti Gunshot Minchia che figo I negozi di armi Sì dai Entra Uh Questa bella roba Vediamo Eh beh Tanta scelta 60 dollari A parte questo Compro questo Compro questo Assegna Assegna slot Assegnata Boh Ma ce n'erano altri Eh però non ho più soldi Certo E la boh E la boh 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 Allora seguimi amico Di che cazzo fa Qui La forza viene Dalla giungla Ciao Oh sono troppo veloce O troppo lenti Dai Un po' più veloce Devi conoscere il territorio Sapere sempre come muoverti Basta Usa le antenne Per Mappare l'isola E trovare i suoi uomini Gli scrambler Bloccano l'accesso La nostra gente Non ha bisogno Di tecnologie simili Ma a te A te Da dare informazioni preziose Sì Gli scrambler Sono in cima Ogni antenna Copre un'area limitata Scala le tutte E ribellerai L'intera mappa Sì ma Oh sto a migrarti Sarò Ti coglioni Posso andare da me? Corri Corri bello Ma cazzo Ho già l'arma Oh vabbè Minchia Mi sembra un po' ovvio Sinistra Spara A destra Mio Devo andare A attirare l'antena Jason Brody Chi sarà mai? Questo non mi interessa Amanaki Non mi interessa Dai voglio almeno E fanculo Voglio almeno arrivare su In cima Almeno per questo episodio Minchia 15 minuti Non fai un cacchio No fanculo Che cazzo È suo padre Oh sono avvelenato Che cazzo ho fatto Ma fanculo Mi ha stortuito Non so cosa 28 soldi Statuetta di Giada Oh sali Munizione e fucili Di precisione Sulla pistola Di qua Però tipo Scalette Liane A quanto pare Se le sale da solo Ma se ci vai avanti Le sale da solo Dai Ma sei incoglionito Sali Deve essere pagato Ok Minchia ma Ma è lui Che balla E la torre Che balla Mi sembra E la torre Mmm Promettente Mi sembra che non ce la faccio Dai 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 Ne che devo Appena attivare la torre Su Mii Pochi errori Ma chi se ne fai Invece no Non lo faccio Se questo video vi è piaciuto Mettete mi piace Iscrivetevi al mio canale Ma soprattutto Commentate Mi sembra